Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nella pillola live splash del vostro Marietto Veneziano. Vi ricordo che questo sonoro andrà anche in, come si dice, in onda sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Vi ricordo già che siamo più o meno 1280 iscritti nel canale YouTube del Marietto Veneziano. Se non l'avete ancora fatto vi chiedo di iscrivervi sia sul canale di Ildegarda, sempre su YouTube, e sul canale del Marietto Veneziano, sempre su YouTube. Basta digitare Marietto Veneziano e Ildegarda su YouTube e si trovano e vi potete iscrivere. Ciao Graziella, ciao Silvana, grazie di essere qui con me. Quindi questi nomi li sentirete anche se guarderete la live splash, dove metterò questo sonoro, magari coordinato con dei video che ho fatto o in moto o quando facevo snorkeling oppure quando giravo per Venezia o in altre città, no? Veramente metto questi video di supporto. Oggi parleremo un po' dei sigilli, dei riti propiziatori, della simbiosi che possono avere e di altre cose. Forse anche parleremo un po' dei tempi che stanno per arrivare, perché ciao Lara, grazie di essere unita. Se il sonoro non è buono ditemelo, avvisatemi, perché io non mi rendo conto. Quindi, perché parleremo dei sigilli? Quando sono entrato, nel senso, io sono entrato tante volte in Face e sono uscito per il semplice fatto che avevo sempre qualcuno che faceva il furbetto del quatterino e non gli piaceva quello che regalavo, tipo i circuiti del capitano.altevista.org, e quindi mi mettevo sempre i bastoni tra le ruote, no? E spesso e volentieri ho parlato anche in altri tempi, 6-7 anni fa e anche oltre, dei sigilli, no? Sigilli soprattutto salomonici. Grazie Lara per il sonoro perfetto. Quindi perché fare un sigillo? Allora, quando prima di tutto uno arriva a un esoterista, se non ha una base, cioè che se non gli viene da dentro, da quando è piccolino, generalmente è perché ha la frutta, cioè nel senso le ha provate tutte, o se ha problemi legali, o se ha problemi di cuore, o se ha problemi anche di medicina, perché ci sono persone che vanno all'esoterista per risolvere alcuni problemi, che magari l'esoterista con un colpo di fortuna o perché è bravo riesce a risolverli, no? Chiaro, con la radiestesia è più facile cercare patologie. Comunque, perché parlare dei sigilli? I sigilli prima di tutto non è che sono una panacea che vanno bene sempre per tutto, perché ci sono tantissimi sigilli, tantissime scuole misteriche che spiegano sigilli. Il Marietto Veneziano e il Ildegarda si basano sui sigilli salomonici perché hanno delle forze molto importanti, ma ci sono anche altri sigilli, no, che vengono usati. Ciao Sara, grazie di esserti unita nel canale del Marietto. Scusa, è una svista, non avevo visto. Allora, quindi quando uno si fa fare un sigillo, allora partiamo dalla partenza. La prima volta che uno si avvicina all'esoterismo è perché ha un bisogno e quindi cerca un cerotto, no? Alcune volte arrivano delle dighe distrutte e pensano che con un cerotto si può risolvere e parare la diga, no? Che fa acqua. Invece no. Però ipotizziamo un caso normale, che uno va da un esoterista e chiaramente la dipendenza sempre dall'esoterista, perché ci sono quelli che ti promettono di farti camminare sull'acqua. Come ho spiegato, ci sono 3 tipologie di esoteristi: i bravi e quelli che insomma sono un pochettino, insomma, che ce ne sono alcuni che una volta rubavano le autoradio, come diceva un certo mago sul tubo, e poi si sono riciclati a fare il mago perché magari il mago era suo papà, no? Però a parte quelli che possono capitare di essere per disgrazia incontrati, che però la cosa è karmica, ci sono quelli bravi, no? Quando uno si avvicina, di solito ci sono quelli che usano i tarocchi, ma i tarocchi sono delle carte misteriche troppo alte, è meglio usare le sibille oppure il pendolino, no? Per fare un consulto, e da lì si vede più o meno una traccia, no? Se uno ha delle domande sul lavoro, sul cuore, o per proteggere la propria ditta. Ci sono persone che hanno una ditta di aerei oppure una flotta di navi o non so io, una succursale di supermercati, insomma gente che come si dice,
cerca questi esoteristi, cerca delle protezioni, oppure una piccola ditta di 10-15 operai, no? Ma anche gente normalissima, dalla massaia alla persona semplice. Allora, l'esoterista di solito fa un quadro della situazione, dipendente da domanda se di cuore o dicevo già l'altro ieri, che poi è chiaro che l'esoterista mette giù un piano di attacco, però anche il committente un piccolo passo lo deve fare. E mi spiego. Se si parla soprattutto di cuore, no? È chiaro che se magari di solito quando si contatta, buonasera, è un piccolo cane, di solito quando si contatta un esoterista, praticamente se di cuore, no? Molto probabilmente è perché una persona cara era vicina e si è allontanata, no? Però mettiamo il caso che, faccio dei casi semplici, no? Che uno si avvicina all'esoterista a un certo punto e vede ad esempio per il lavoro, no? Per il lavoro l'esoterista chiaramente dal mio punto di vista dovrebbe prima di tutto fare una pulizia radioestesica profonda in cui tagliare tutti i legami perniciosi che ci sono sempre stati. Vi dico già che una pulizia profonda, se è fatta bene, dura dei 2 o 3 giorni, nel senso che, sapete, si parte sempre con l'idea che pulire una persona ci si mette un'ora, ma io parlo per esperienza, ci vogliono 2 o 3 colpi, cioè nel senso, dopo mezz'ora, 35 minuti, la persona che opera in questa direzione si spompa proprio, gli viene da dormire, viene prosciugato dalle energie e deve andare o a letto o deve fare qualcosa per staccare perché non ce la fa. Quindi io parlo per esperienza personale. Quindi quando si inizia un progetto di pulizia sul committente, no, deve durare meno 2 giorni. L'ideale sarebbe, perché si vanno a toccare dei punti, no, che neanche il cliente sapeva, il committente sapeva che esistevano, che magari sono incancreniti e cristallizzati, no? Ciao Claudia, grazie di esserci unita. Quindi la pulizia è importantissima, proprio perché si cerca di spiellare. Certo, l'ideale sarebbe farla almeno una volta ogni 6 mesi, come minimo, una volta ogni, potendo permetterselo, no? Però questo qui parte sempre il presupposto che poi uno abbia già attivato i circuiti del capitano.altervisto.org. E questa è la base. Poi, a dipendenza dei bisogni, il passo successivo e più facile e più economico è o comprare il ciondolo del marietto, e lì c'è una lunga storia per questo ciondolo, oppure ancora più, tra virgolette, semplice ma più limitato e mirato è praticamente il sigillo, perché sul sigillo si va a operare per tutta la vita, nel senso che se si fa un sigillo per trovare lavoro o per trovare il lavoro ideale, il sigillo diventerà come un vestito astrale che ogni giorno lavorerà sulla persona per cui è stato creato. Sarà una cosa invisibile, il sigillo basta che gli mettete un cappello, una foto, lo potete mettere in banca, lo potete mettere sotto il cuscino, nel solaio, protetto in mezzo ai libri, ma lui lavorerà in modo discreto sempre per voi. Quindi capite che il sigillo ha delle potenzialità immense. L'unica cosa è che il sigillo è limitato solo a quello scopo. Quelle forze lavoreranno esclusivamente per quella materia che avete deciso di impegnarvi, no? Quindi o sul lavoro. La fregatura che cos'è, tra virgolette? Se si può dire fregatura. Alcune volte noi pensiamo che il lavoro vada bene per noi e il sigillo ci impedisce di prenderlo perché ci sta proteggendo da quel lavoro lì. E noi diciamo, cavolo, il sigillo non funziona. No, ha funzionato bene perché quel lavoro lì non te lo dovrai mai prendere, per il semplice fatto che a livello karmico ti porterà tanto cioccolato, anche se magari guadagni 60.000 euro al giorno. Io conosco gente che ha attività che guadagna tantissimo, è nel posto sbagliato, però non sa che purtroppo l'anima si rincarna e nella prossima vita andrà nel paradiso Brissago. E vi assicuro che un giorno il paradiso Brissago non vale tutta la vita pieno di oro. Quindi è chiaro che alcune volte il sigillo sembra che lavori controcorrente, ma ci sta preservando da degli scivoloni materiali che potremmo fare, no? Infatti ieri stavo spiegando che io ho conosciuto un generale una volta
che viveva era anche un mago esoterista, era nato esoterista veggente, poi aveva fatto la carriera militare perché suo padre era un militare e ha sempre vissuto nell'indigenza. Nessuno, a parte i suoi militari, sapeva che era un altissimo graduato, solo i veggenti e i militari che lo incontravano, proprio perché non ha mai voluto passare la prossima vita come si suol dire, nel basso astrale e nel paradiso brissaco. Quindi, cosa vuol dire? Il sigillo lavora tutta la vita, nessuno ve lo porterà mai via, perché è stato creato sul vostro corpo astrale, sui vostri bisogni, e praticamente è per voi. Poi chiaramente ci sono questi pendaglietti che il Marietto veneziano offre, mette in vendita a 150 euro, che questi servono invece in una protezione molto più larga, no? In fondo sono complementari. Comunque il sigillo, dal mio punto di vista, è più performante su una direzione, no? Su trovare l'anima gemella, sul lavoro, o su, non so, magari uno ha un pullman che si rompe sempre, perché magari la concorrenza ha fatto dei lavori, come si può dire, magici, e allora chiaramente il sigillo difende anche come si suol dire, il pullman a livello materiale, no? Questi sono esempi, no? Tanto per darvi un'idea. Invece il pendaglietto lavora solo sulla persona in più fasi, no? Può proteggerla, cioè di base lavora su 7 livelli, più ci sono le programmazioni. Poi ci sono i riti propiziatori che molti pensano, e secondo me non è che sbagliano. Ciao Antonia, grazie di esserti unita e grazie a Sara di questo quello che hai detto. Cioè c'è anche da dire un'altra cosa. I riti propiziatori sono praticamente degli abiti magnetici che, se il sigillo lavora solo ad esempio per aiutare una persona a trovare lavoro, o solo per trovare l'anima gemella, o solo per tenerlo lontano magari dal gioco d'azzardo, no? Perché ci sono anche molti che sono schiavi del gioco d'azzardo, il rito propiziatorio invece continua, se fatto periodicamente. Ci sono banche, multinazionali, uffici d'avvocatura, uffici medici. Io una volta sono andato a parlare, quando avevo la mia attività per far dimagrire persone, sono andato a parlare con una dottoressa, e questa qui era un'esoterica tutto punto, io sono entrato, questo ha acceso la candela, mi ha guardato, la candela è scoppiata e mi ha detto: lei è troppo potente, è troppo protetto, delle protezioni grosse. Insomma, mi ha fatto un quadro clinico spirituale che è sbiancata, aveva il camice bianco, è sbiancata anche lei. Quindi capite che ci sono anche medici che usano l'esoterismo, come ci sono avvocati, studi di avvocatura e roba del genere. Quindi capite che chi sa fare i riti propiziatori non sono legamenti, perché molti confondono il legamento con il rito propiziatorio. Il rito propiziatorio, a differenza di un legamento, non è coercitivo, è qualcosa che aiuta, o benedice, chiamatelo poi come volete, sempre con un campo magnetico, le persone o l'attività che si fa fare, perché ci sono, come ho detto, studi medici che si fanno fare, oppure gruppi massonici. Voi, chi ha letto Mago Fravato, in fondo anche quelli della loggia cattiva facevano riti propiziatori, certo erano neri, però chiaramente erano sempre riti propiziatori. Ciao Maria, grazie di esserti unita. Quindi capite, cari miei, il problema è che bisogna in un certo senso essere sempre difesi, perché se lo fanno le logge massoniche o logge segrete, chiamatele poi come volete, perché di massoneria c'è anche la massoneria buona, quella che ha portato avanti la cultura, la possibilità di avere la scuola a tutti, quella che ha dato la possibilità anche di avere tante agevolazioni che oggi ci sembrano che piovano dal cielo perché c'è dovuto, ma nella realtà fino a quando dominava la religione di Stato la gente praticamente non poteva neanche leggere la Bibbia perché era latina, no? Quindi capite che questo, come si suol dire, bagaglio di attrezzi esoterici, per chi può permetterselo
è un vantaggio. Molti non sanno neanche che esistono queste cose qua. Molti non sanno neanche che esistono, molte banche invece lo sanno benissimo, queste cose qua, e in un certo senso equipaggiano, no? si attrezzano per questi periodi. Poi più va avanti il tempo, più ci avviciniamo a questo passaggio karmico in cui appunto l'Occidente praticamente passerà da uno stato di benessere opulento, e più passeremo a uno stato di benessere che non è più benessere, ma è un sopravvivere, no? Molte persone purtroppo incominciano a capirlo, no? A vederlo, molti che magari prima guardavano solo la TV e i mainstream di regime si rendono conto che praticamente la sedia sta traballando un pochettino sotto fondoschiena, e allora cercano, no? Cercano soluzioni. Ma la magia non è che, sapete, come l'ho detto, ci sono maghi che prima di fare il mago rubavano le autoradio e sono state prese le forze dell'ordine, no? Non è come questi tipi qui che vanno in giro su Face a farsi fotografare come dei Buddha, no? Con le mani in alto, che aspettano la luce colorata, che vi mandano gli arcani. Non è che è come un bottone, tu lo schiacci. Ciao Paola, grazie. Ciao Jessica, grazie di essere. Non è come la bottone della corrente, tu lo schiacci e subito, come si suol dire, tam, si accende il miracolo, no? Certo, alcuni vendono queste cose. Ho visto riti propiziatori che secondo me avevano poco di rito propiziatorio a essere venduto 4-5 mila euro. Ho visto di questi personaggi che purtroppo rovinano la categoria e sminuiscono il valore di un vero esoterista. Io personalmente, ve l'ho detto, conosco altri, no? Ma il De Garda è uno, secondo me, tra i migliori esponenti di questa scia esoterica italiana, buona, propositiva, che sta facendo del bene a tutto lo stivale, no? Però ci sono certi che purtroppo, perché hanno magari affitti, hanno magari amichette da mantenere, cadono nella materialità e vendono i loro prodotti a prezzi fuori mercato, secondo me, e che non hanno neanche il valore che dicono, e magari non fanno neanche il lavoro, perché a me mi è stato chiesto di vedere se alcuni esoteristi avevano fatto quel determinato tipo di lavoro, e il mio pendolino mi ha detto che non l'avevano fatto. Infatti poi dopo uno di quelli è stato messo in prigione dalla Guardia di Finanza, no? Per la truffa di 350.000 euro, no? Quindi capite, cioè quando ci si avvicina all'esoterismo bisogna capire che ci vuole il tempo, ci vuole la calma, e quando un'operazione magica viene lanciata non si può più fermare. Nel senso, se uno si fa fare un'operazione magica di protezione, un sigillo, no? Non la si può più fermare, questo partirà e andrà avanti fin quando non avrà finito il suo lavoro. È chiaro che poi ci possono essere dei nodi karmici in un certo senso da lavorarci su, che magari all'inizio, magari uno è nato in un determinato tipo di giorno protettivo, mettiamola giù così, caspita, e magari non si sapeva, magari si è stata data la data sbagliata di nascita. Sapete, ci sono delle variabili, no? Che all'inizio, proprio perché anche il committente non si fida magari troppo dell'esoterista, che non dice tutto, no? E allora molte volte si parte con un'idea e poi a metà percorso ci si rende conto, si parla soprattutto di cuore, però quando invece si parla di, ad esempio, difendere i pullman o delle navi o degli aerei, perché ci sono anche appunto direttori di ditte di aerei che fanno proteggere i propri aerei con sigilli e quant'altro, capite? Quindi quando si va da un esoterista non bisogna avere delle aspettative troppo alte, perché magari in gruppi di Facebook si è sentito magari che uno manda l'amico a fargli uno screenshot che aveva fatto miracoli a sinistra. Sapete, alcune volte mi contattano i miei clienti e mi dicono: ma sai, è riuscita quella cosa per cui ti ho pagato, voglio scrivere qualcosa su di te a destra e a sinistra. Io sono il primo di lasciare stare perché non voglio pubblicità, non voglio suonate di trombe, perché non servono a niente. Ad esempio quello che chiamavano Gesù, no? Il giorno prima l'hanno innalzato, il giorno dopo gridate liberate Giuda, no? Quindi lasciate stare pubblicità a destra e a sinistra
e cercate di capire che quando ci si avvicina a un esoterista o all'esoterismo in generale ci sono delle tempistiche che, come ho detto anche ieri, possono partire da un mese e andare fino a 7 anni, 8 anni. Capite? I risultati possibili, io ho visto lavori lanciati che sono durati più di 40 anni, ma al 40° anno, perché ho una certa età e quindi ho visto benissimo quando è partita la cosa e quando è arrivato il botto. Quando è arrivato il botto è stato qualcosa alla Hiroshima o a Chernobyl, capite? È stato qualcosa di veramente devastante. Sembrava che non dovesse mai arrivare, ma quando è arrivato poi ha fatto il suo lavoro. Quindi capite, quando voi fate dei lavori da esoterista, il mio consiglio è sempre farvi fare una pulizia radionica approfondita e poi, a dipendenza dei vostri bisogni, no, fare dei rituali che siano confacenti e propositivi, no? Ad esempio, quando uno dico questo e poi è l'ultima, quando uno fa dei legamenti deve sempre partire dal presupposto che deve anche slegare quella persona, perché molto probabilmente o l'ha conosciuta così al momento, oppure ci sono anche persone che fanno legamenti col proprio marito perché vogliono perpetuare il loro amore. Allora questo è un altro discorso, ma ci sono persone che magari vanno da un esoterista, vogliono fare un legamento con Caio Sempronio e poi non sanno che Caio Sempronio magari ha già una fidanzata e quindi bisogna fare legamento, però sono cose coercitive. Invece se si fa un bel rituale propiziatorio, la differenza è importantissima. Perché sicuramente aiuterà la persona o a trovare lavoro o a trovare l'anima gemella confacente a quella persona lì, capite? E poi, come dicevo ieri, quando sta bene un vostro vicino, state bene anche voi, no? Se il vicino di casa sta bene, in un certo senso, non ha problemi, molto probabilmente starete bene anche voi, nel senso che non vi viene a rompere le scatole per un problema lato. Quando in casa uno sta bene, di riflesso in teoria dovrebbe fare o cercare di far star bene anche gli altri, no? Di solito il più intelligente aiuta gli altri. Quindi quando uno si fa fare un bel rituale propiziatorio, automaticamente, come in modo anche occulto, aiuta gli altri. Certo, uno può dire, ma a me succede di tutti i colori, dopo che ho fatto il rito propiziatorio. Il problema è che senza quel rito propiziatorio magari sarebbe successo il doppio, perché la gente pensa sempre che tutto vada bene, ma in realtà molte volte nella vita per questioni karmiche la cosa cambia. Io mi ricordo quando avevo 10 anni e parlavo col capitano degli alpini di Torino, ero in un paesino vicino a Bologna, e mi spiegava che la Germania aveva salvato l'Europa ed aveva il migliore esercito del mondo. E purtroppo aveva perso la guerra perché era andato contro il mondo e in più l'aveva perso non perché non era abbastanza forte, ma perché l'avevano tradita, no? E in quel periodo lì c'era la Germania dell'Est. E io gli chiedevo, ma perché non aiutiamo la Germania dell'Est a liberarsi? Il capitano degli Alpini di Torino mi diceva che era karmica la cosa, cioè nel senso non si poteva fare niente perché purtroppo il karma era così. Quindi anche lui aveva le mani legate, no? Sebbene sapeva che la Germania avesse ragione. La stessa cosa quando a 15 anni mi sono messo a parlare con i cabalisti, mi hanno detto che il Führer era una brava persona, però purtroppo a livello karmico doveva passare alcuni passaggi. Quindi capite, ci sono dei passaggi karmici che chiaramente fatti con un rito propiziatorio alle spalle sono sempre meno pesanti che farli con il nemico, cioè col vicino di casa incavolato nero senza un rito propiziatorio. Questi sono degli esempi semplici, no? Quindi il mio consiglio è: scegliete un bravo esoterista, quello che voi volete, e poi fatevi fare queste pulizie se potete permettervelo, chiaramente. Ricordatevi che minimo durano 6 mesi, diciamo così, potendolo si dovrebbe fare anche ogni mese, però voglio dire, in linea di massima per 6 mesi uno tira a molla e riesce ancora a resistere, perché ve l'ho spiegato, basta mettere le mani sul carrello della spesa di un supermercato che vi può capitare di beccarvi una larva astrale immensa, no? Quindi, cari amici, il vostro Marietto è finito qui, vi ringrazio di avermi seguito e vi ricordo che stasera il De Garda alle 9:30 sul suo canale 21:30 ha le sibille live gratuite per chi si vuole collegare
nel canale di Ildegard. Se non è ancora iscritto, basta iscriversi. Grazie cari amici di avermi seguito e alla prossima, ciao!